Mi piacerebbe prendere una spigola, è il sogno della mia vita quando vado a pescare. Allora, non c'è per forza un momento adatto e uno meno adatto per andare a pescare. Alta marea, si risale di molto il fiume, bassa marea, si pesca in foce. Ok. Allora, nel tempo ho visto che spesso è vero. Io mh, negli ultimi anni ci ho fatto sempre più caso alle maree e ipoteticamente